Ciao amici, buonasera, buonasera, buonasera a voi che siete qui in presenza, benvenuti in questa notte calda, finalmente siamo in estate, è arrivato l'estate, finalmente, grazie a voi che siete online. Nulla di più bello che questa canzone per iniziare la nostra serata, a quale parleremo sui conflitti, ossia o mundo può farti piangere, ma Dio ti vuole sorridere. Quindi dobbiamo capire le cause delle afflizioni, come convivere, come sopravvivere, come cambiare questo stato, perché oggi ciò che vediamo nel mondo sono tante persone che soffrono. E quali sono i motivi di questa sofferenza? Come possiamo noi aiutare queste persone? Come possiamo stare vicine a queste persone per imparare non solo a vivere la nostra vita ringraziando ciò che abbiamo, perché ci sono persone in situazioni molto più complicate di quella che viviamo noi. E non dico questo solo, non parlo solo di materiale, sto dicendo che ci sono persone che hanno tante cose, sono tanti fortunati materialmente, ma anche lì vivono dei conflitti e delle situazioni di sofferenza grandissima. E quindi è una questione proprio del meccanismo di come entrare, ma principalmente di come entrare non si entriamo, principalmente di come sapere uscire. Iniziamo con la nostra preghiera all'inizio della riunione, come sempre, chiediamo alla spiritualità amica il loro ausilio. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci, di allontanare quelli che potrebbero ridurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare fra noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dell'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fate che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti, che designate di venire istruisci, rendeteci docili ai vostri consigli. Allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgoglio, di invidia, di gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri figli, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra santa influenza. Donate ai medici, cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti, la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità del fatto che essi stanno per compiere, affinché agiscano con il fervore e regolarmente necessario. Se nella castelleria si trovano persone attirate dall'ampio intendimento che non si fie bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonate, come noi li perdoneremo se venissero con intenzione malevole. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa Sede di Luce, Sant'Agostino, e anche le nostre vite spirituali di assisterci e di vegliare su di noi. Così sia. Così sia. Iniziamo il nostro sopra. Condivido la nostra. È giusto? Grazie.
Bene, bene amici, iniziando la nostra lettura, come ho già detto, no? Conflitti esistenziali, maturità dello spirito. Cosa vuol dire conflitto spirituale, maturità dello spirito? Conflitti che abbiamo dentro di noi esistenziali. In maturità dello spirito, che noi affronteremo le nostre difficoltà, le nostre sofferenze, d'accordo con la maturità che ha il nostro spirito. Perché per me affrontare determinate difficoltà non è lo stesso che per un'altra persona. Lo stesso modo che un'altra persona può affrontare una situazione di difficoltà che io non essere capace di affrontare. Quindi la maturità dello spirito vuole dire che quello che viviamo noi, che vivenciamo noi, è d'accordo con quello che abbiamo già imparato da piccola o da grande, perché se io da piccola mi è stato insegnato il Vangelo, se io da piccola mi è stato insegnato l'amore di Cristo, mi è stato insegnato a amare il prossimo come a me stesso, vivere dentro di una condizione di rispetto e di moralità verso un altro, questo vuole dire che quanto più imparo questo, meno conflitto io avrò. È o no? Perché questo è relativo a ciò che io ho messo dentro di me. Se io non ho messo, se io non ho coltivato in me questo sentimento di fortezza, dove possiamo trovare la capacità per gestire i nostri problemi? Da piccoli i genitori ci insegnano, no? Non va, forza, coraggio, vai avanti, non ci preoccupi, studia un po' di più. Se io non ho questo tipo di incentivo da piccolo, posso anche imparare da grande, ma comunque devo imparare. E se io non vado a cercare per me stessa questo alimento, io sono sempre in conflitto e difficoltà. Ok? Per questo qui ho messo l'importanza di conoscere l'esistenza dello spirito per imparare a gestire i nostri conflitti, migliorando la nostra qualità di vita, i nostri rapporti con gli altri e di conseguenza la nostra salute. Solo questa frase, solo questo titolo che ho messo è una conferenza. Potrei restare solo qui tutta la notte a dire esistenza dello spirito. Perché? Perché lì scoprirò che sono un spirito immortale, che ho avuto altre esistenze, che questa non è l'unica, che se io ho vissuto altre vite, altre esperienze, vuol dire che nel mio spirito c'è una conoscenza. E se io, come dice capitolo 5 del Vangelo secondo lo Spiritismo, capitolo 5, causa delle afflizioni, Gesù dice, beati gli afflitti, perché saranno consolati. Causa delle afflizioni. Quali sono le cause delle afflizioni? Causa attuale delle afflizioni. Se io non trovo nell'attualità un motivo per le mie afflizioni, causa anteriore delle afflizioni. E se io non ho la coscienza dell'esistenza dello spirito, io non riesco a capire perché io mi ammalo, ho una malattia grave e devo lasciare la mia vita, i miei figli, il mio lavoro, tutto, e un altro no. Lì entro in conflitto. Inizio a questionare il programma fatto da me nella spiritualità prima di venire in questa terra. Ma se io non lo so di questo, come possono entrare in conflitto? E lì iniziamo per imparare a gestire i nostri conflitti con la conoscenza dello spirito, migliorando la nostra qualità di vita. Perché migliorando la nostra qualità di vita? Perché quando io passo a capire, a intendere in me che la vita è quello che deve essere
il risultato di una legge di causa e effetto generata da me stessa, io smetto di soffrire e passo a vivere, perché non ho tempo di gestire una sofferenza se io devo agire. Se io lo so che non ho nessuno per fare nulla per me, non ho nessuno per aiutarmi, sono una persona che mi trovo in difficoltà, io non posso stare a letto, io devo alzarmi, devo fare qualcosa per me. Diversamente, se quella lì ho una malattia che mi impedisce di uscire da letto. Caso no, io devo sì cercare aiuto, devo andare a chiedere aiuto, devo muovermi perché sennò nulla cade del cielo sopra di me perché io ho bisogno. Nessun bisogno nostro succede perché semplicemente ho bisogno e cado del cielo. È così? Quando ho fede, quando io cerco, bussi e si aprirà, e sarà aperto. Chiedi e vi sarà dato. Può non essere dato da maniera che volevo io, ma sarà sempre dato in alcun modo. E principalmente nel modo che io ho bisogno per imparare qualche cosa. C'è sempre qualcosa da imparare. E lì Dio fa in modo che io riceva in modo che io possa imparare. E lì è la differenza. Per migliorare la nostra qualità di vita e i nostri rapporti con gli altri. E di conseguenza la nostra salute. Perché i nostri rapporti con gli altri? Perché noi usciamo e andiamo in giro a generare conflitti. Una parola mal messa, qualcuno che ci fa un torto, le persone principalmente in famiglia che ci dicono qualcosa, i pettegoli, nel lavoro e il problema dell'altro che ci guarda storto, una parola che non mi è scesa bene. E quindi se io non capisco la spiritualità, io vado a generare conflitto. Ma se io comprendo questo mondo spirituale, io riesco a comprendere che l'altro ha il diritto di essere come è, come dice Chico, ma io ho l'obbligo di essere diverso. L'altro ha il diritto di essere come è. Non è un problema mio come si comporta, ma io ho l'obbligo di comportarmi diversamente e molto meglio. Quindi qui già è una situazione che io devo cercare di capire quando dice è possibile trovare la felicità in mezzo al caos? Quando siamo coscienti? Sì, perché cerchiamo il bello e troviamo il bello dove c'è il conflitto. In mezzo alla guerra, cosa ha fatto Chiara Lubich? Ha trovato un modo di essere felice, facendo felici tante persone. L'esempio di Chiara Lubich è un esempio del Vangelo in diverse passaggi di Gesù. Ha insegnato a perdonare, ha insegnato a essere felici, ha insegnato a avere dell'amore e ha insegnato a dividere e condividere senza lasciarsi portare di quello che pensavano gli altri o dicevano gli altri. Ok.
Le cause delle afflizioni, il Vangelo secondo lo Spiritismo, capitolo 5, item da 6 a 11. Ossia, causa anteriore delle afflizioni, causa attuale delle afflizioni, motivo di rassegnazione, tutto questo c'è nel capitolo 5 del Vangelo. Sarebbe bellissimo che tutti i giorni potessimo leggere. Bastava leggere il capitolo 5, basta leggere il capitolo 5. E lì, nella struttura profonda dell'individualità umana, si trovano le esperienze millenari dell'essere, non sempre armonizzate tra di loro, generando conflitti e complessi negativi che li tormentano. L'essere cosciente di Valdo Franco e Joana de Angeli. Ossia, già veniamo con questa carica. Cominciamo con una domanda. Chi siamo? La domanda è complessa e da sempre riproposta ao longo dei secoli da tutti i ricercatori, filosofi, psicologi, storici, poeti, cetici e altri. Troviamo nello spiritismo alcuni elementi chiave che cercano di abbozzare una risposta a questa intrigante domanda. Siamo spiriti mortali? Nasciamo semplici ignoranti? Siamo in un processo continuo di evoluzione attraverso le leggi di reincarnazione. Il nostro destino è la ricerca della pienezza. Siamo spiriti mortali in evoluzione. Questa è la grande realtà che dobbiamo assimilare, prendendo coscienza che la vita umana è un periodo scolastico dentro una serie infinita di esistenze, dove ci educhiamo e rieduchiamo, soffriamo e gioiamo, sbagliamo e corrigiamo, progredendo senza fermarsi. Marcos Vinícius, reformador, febbraio 2024. È così o no? Diciamo sempre, paragonando la Terra a una scuola. La Terra è una grande scuola, dove siamo venuti a imparare a gestire i nostri conflitti, i nostri problemi, le nostre difficoltà. E questo per dire, è un periodo così corto che rimaniamo qua, o no? Se vediamo la scuola inizia e finisce un anno letivo. Un anno letivo sono miliardi di anni, o milioni di anni, non lo so come si direbbe, perché siamo qui, almeno già sappiamo, da più di 2000 anni, con la conoscenza del Vangelo. Immagini prima ancora del Vangelo, ma prendiamo la nostra conoscenza del Vangelo. La nostra maturità spirituale. Abbiamo iniziato poco di 2025 anni fa. Questo per dire, se io ho periodo scolastico di, non dico ancora 1000 anni, ma diciamo quanto tempo ancora? 30 anni, 40, 50? 2050 anni? È poco, è poco nella scuola della vita. E noi ci affliggiamo, ci indoidiamo, andiamo in pazzia per conta di 60 anni, 50 anni, 40 anni. Ci svegliamo già nell'afflizione di cosa faremo, come ci comporteremo, cosa sarà la mia giornata, cosa non sarà. Iniziamo le notizie che ci bombardano, la televisione, il notiziario, ma lì quando è che ci svegliamo, facciamo una preghiera, respiriamo, guardiamo fuori, guardiamo il giardino e diciamo, Signore, sono qui, cosa devo fare? Io da solo non riesco. Dammi una direzione, aiutami a capire cosa posso fare. Inizio la mia giornata cercando di vivere in quel momento
Ma se io mi sveglio senza una preghiera, se io mi sveglio senza la protezione necessaria, io inizio a guardare notizia brutta, vita delle altre, il telefonino qua, lì, il mio cervello va in tilt. Io perdo quello che devo veramente fare, perché avrei potuto svegliarmi e fare una bella doccia, che già inizio facendo un passo, perché la doccia è un bel passo. Mi vesto e già ho un'altra energia per scendere e fare la colazione, ma non faccio colazione guardando il notiziario, che non mi fa digerire e né mangiare. Io devo mangiare degustando quello che sto, gustando quello che sto mangiando. È un momento che sono o da sola o in famiglia, ma devo comportarmi in modo che io possa stare in famiglia. E se io sono da sola, io posso mettere una preghiera, posso mettere qualcosa, una musica principalmente, non è che dobbiamo sempre pregare, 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 perché la musica che ci piace, la musica che ci fa bene al cuore, è anche una preghiera. Una musica di adolescente, una musica che ascoltavi quando eri giovane, una musica che ascoltavi con i figli quando eri piccolo, quando erano piccoli, cosa che ci porti allegria in quel momento. E questi sono esercizi che dobbiamo fare se vogliamo avere la sanità mentale per affrontare il mondo fuori. E un mondo che invade la nostra casa senza che abbiamo invitato. È chiaro questa. E così la spiritualità dice, proteggere a voi stessi, proteggere la vostra energia, non vuole dire allontanarmi dal mondo e dai problemi che esistono attorno a me, perché qualche volta abbiamo un familiare che ci chiama per raccontare una disgrazia di presto mattino, ma lì sappiamo che se possiamo aspettare un attimo, prima facciamo cosa dobbiamo fare e dopo ci consegniamo a questo compito, andiamo a trovare, andiamo a fare, andiamo a aiutare, ma dobbiamo stare noi in piedi per questo. Perché se no saremo come un medico che va all'ospedale e porta via la malattia di tutti i suoi pazienti. È corretto? Ma noi andiamo in giro così. Andiamo in giro a prendere tutti i problemi delle altre, passiamo gente che non conosciamo neanche e non sappiamo perché stiamo male, stiamo con sensazione che non è bella. Perché? Perché io non ero vigile. E lì dice, questa riflessione ci fa capire che l'errore ancora fa parte del nostro processo di apprendistato, che il conflitto è la conseguenza naturale del nostro stato di imperfezione. È per lo stesso motivo che nel nostro processo di apprendistato potremo cadere a volte come un bambino che sta imparando a camminare. Quello che è inevitabile, certo, è che tutti arriveremo alla maturità spirituale dello stesso modo che il bambino lascerà l'infanzia per diventare adulto. Ossia, posso cadere ancora? Sì, posso ancora cadere, ma cosa succede? Io devo cadere e alzarmi più veloce di prima. Se io non avevo questa conoscenza e passo a avere questa conoscenza, vuol dire che se io ho una rabbia inaspettata, se io ho un sentimento di tristezza inaspettato, se io ho un'ansia inaspettata e non trovo un motivo per quello, vuol dire che non è mio. E perché devo avere quella sensazione se non è mia? È chiaro questo. Quindi stiamo attenti. Beati quelli che sono afflitti perché saranno consolati. Beati quelli che sono affamati e accettati di giustizia perché saranno saziati. Beati i perseguitati per motivi di giustizia perché di loro è il regno dei cieli. Ma perché io devo cercare la giustizia
e affliggermi por una cosa che è oltre la mia capacità di gestire. Vedo le sofferenze na televisione, vedo la guerra che sta accadendo, vedo le ingiustizie di qualcuno che è stato ingiustiziato ai nostri occhi. Io entro in conflitto a causa dei conflitti. Un conflitto che non è mio, che in quel momento io posso aiutare, in che modo? Apri un po' lì, vorrei fare... Ah, sì? Perché fa un caldo. E queste case fa un po' stanno tutte dormendo, perché il caldo ci dà. Devi addormentare, alzate e prendete l'acqua, muovetevi, perché questo è caldo, ci fa proprio sì. Come dice? Smorecer in portoghese. Quindi, per dire, non posso lasciarmi trascinare por coisa a quale io non sono in grado di gestire. I vari conflitti, la creatura umana, la quale è destinata alla pienezza, non raramente avanza sotto imposizione dolorosa dovuta alla ignoranza o ao cattivo impegno delle preziose risorse di cui dispone, conflitti esistenziali. Questo libro è interessante, bello, molto reale. Vedi, sono i conflitti che noi tante volte non riusciamo a gestire. Vedi? Fuga psicologica, vuoto esistenziale, è quello che più vediamo oggi. Intanto, principalmente nei giovani, vediamo tanto questo vuoto esistenziale. Aliás, la fuga psicologica nei giovani, come la dipendenza tecnologica, la dipendenza della droga, e lì cercano in qualche modo di fuggire dalla realtà, no? Scappare dalla realtà. Già il vuoto esistenziale vediamo oggi non solo nei giovani, ma anche negli adulti. Tanti adulti sono arrivati a un punto della loro esistenza a quali dicono: la vita che sto vivendo non è quella che volevo. Ho vissuto una vita che non era quella che volevo. Dimenticano che tutta una vita è esperienza e che, ao invece di entrare in questo vuoto esistenziale, dobbiamo sinceramente prendere la nostra esperienza e dire: fino qui mi ha fatto arrivare dove sono. Se è stato ben vissuto, non tanto ben vissuta, è quello che ho vissuto. Cosa posso fare di qua in poi? Non cambierò quello che ho fatto fino ad oggi. E non risolve andare in tristezza, in vuoto esistenziale, perché io mi ammalerò e finirò per avere una malattia o una depressione che sarà molto più difficile dopo uscire. C'è anche un'altra cosa che mi manca. Io, soprattutto per il mio lavoro, ho visto nei giovani la noia. Giovani che non hanno lo stimolo alla vita, che non trovano l'essenza reale della vita, si perdono nella materialità e subentra la noia. Io mi annoio e quindi queste possono essere tutte le conseguenze di una noia, perché non hanno questo stimolo, ma soprattutto non ce l'hanno dalla famiglia. Sì, sì, è correttissimo, e questa noia è che vediamo oggi nel nostro, dico più o meno, nel nostro periodo, la nostra generazione, e di certo modo posso dire anche la generazione del mio figlio di 80, 86, 90, è ancora una generazione che è riuscita a salvarsi.
Dopo questa generazione è stato più difficile gestire i giovani, è più difficile educare un giovane, perché un mondo offre tante opportunità e tanta materialità che le famiglie si sono perse. E lì io penso che non saprei gestire i miei figli con la tecnologia del telefonino. Penso che non riuscirei a gestirli. In epoca loro non c'era il telefonino. Esisteva il telefonino, ma era una cosa da adulto, non era una cosa da giovani, neanche da ragazzini. E lì erano pochi quelli che si potevano permettere. Per dire, è una situazione che non hanno avuto questa dipendenza tecnologica in questo senso e la materialità era più gestita perché comunque avevano un'educazione diversa di quella oggi. Oggi è molto più difficile educare un figlio che in quel periodo. E dico questo per conta della severità che un genitore deve avere, che i genitori devono avere riguardo ai figli, che tanti non hanno avuto. Tanti non hanno avuto questa severità di educazione che vediamo oggi, sono completamente persi anche lì, perché dipende molto, ma oltre a avere questa constatazione, più di tanto non possiamo neanche entrare in come fare, cosa si potrebbe fare, perché è molto difficile dire. È difficile dire. Ognuno deve cercare di sapere come gestire questa situazione al meglio possibile. E quello che vediamo oggi è che nessuno sa cosa fare. E per questo non entrare in conflitto a causa dei conflitti. E ogni giorno di più è importante che io capisca il Vangelo. Perché sono lì in questa tecla del Vangelo? Perché solo con questa comprensione del Vangelo io riesco a sopravvivere, a vedere i conflitti attorno a me, le scelte che fanno i miei figli, che io non posso sostituire loro nella loro causa e effetto. Io non posso togliere la sofferenza a loro. Io non posso togliere la strada che devono seguire perché è il riflesso del loro comportamento e è causa e effetto. Ma perché io possa essere vicina e non entrare in conflitto perché io devo vivere, e non è egoismo, io devo amare gli altri come a me stesso. Devo amare chi primo? Gli altri o a me? E amare a noi non vuole dire egoismo, non vuole dire non essere disponibile per aiutare gli altri. Ma se io vedo che io non riesco a aiutare gli altri senza entrare in conflitto, io devo dare un tempo, un stop. E questo in tutti i sensi. Se ho una persona, un familiare o qualcuno da mia cerchia di amicizia o familiare che mi sta causando troppo conflitto e che io non riesco a essere felice, io devo avere la coscienza e la capacità di dire ho bisogno di tempo, perché devo trovare me stessa. Perché se io mi lascio dicendo no, migliora, cambierà, verrà, e non vediamo cambiamento, è inutile continuare in questo cerchio perché si fa più male che bene, principalmente a noi. E siamo noi che dobbiamo avere la coscienza di uscire prima che permettiamo noi che l'altro ci faccia male. Stefi? È questo comunque il Vangelo spiega bene, perché gli insegnamenti di Gesù e secondo me una cosa importante è il rispetto del prossimo, ma il rispetto del prossimo è anche rispettare la sua vita e le sue scelte. D'altronde Dio ci ha dato il libero arbitrio, ognuno di noi
ha la possibilità di scegliere la strada da percorrere. Ed è questa, secondo me, una delle più grandi illuminazioni che ci viene data. Perché nella nostra, almeno io posso parlare per me, nella mia vita mi è sempre stato detto: devi aiutare, devi fare, non devi lasciare che i tuoi figli facciano, non devi lasciare che questo faccia questa cosa. E ti senti, tra virgolette, a volte una croce rossina, che vuoi salvare tutti ma non puoi, perché la realtà è questa. E il Vangelo ti spiega proprio che tu devi essere disponibile, devi aiutare e devi amare, ma non amare in modo egoista, quindi far fare agli altri quello che vuoi tu, rispettare l'idea del prossimo. E questa è una cosa che non può essere egoismo, anzi, questo è un bene, un rispetto, è una forza, perché non posso far fare a un altro, non posso obbligare un altro a fare quello che voglio io, perché a questo punto mi viene da dire mi sostituirei a Dio e non è giusto. Brava Stefi, grazie. Sì, sì, una delle difficoltà più grandi che troviamo oggi è rispettare la scelta degli altri. Vediamo casi di persone che dicono che pur non rispettare un figlio che si è sposato con quella che non piaceva, può non piacere a me, ma è la sua vita, le conseguenze vedrà lui, se per bene o per il male. E quindi noi entriamo in conflitto, smettiamo di parlare con i familiari, smettiamo di parlare con un vicino. Perché? Perché si fa delle situazioni a quali noi non rispettiamo il diritto degli altri. Quante volte ascoltiamo di qualcuno qualcosa su di noi e entriamo in conflitto? Perché? Perché non abbiamo saputo ascoltare. Anche nelle amicizie succede. Un filtro dov'è? Sono nelle mie orecchie. Ok, amici, quindi lo stress, la violenza, l'ansietà, che è un grande male oggi dell'umanità. Perché tanta ansietà? Vediamo che il nostro sistema nervoso risponde a tutto questo in modo o per il bene o per il male. Di norma il sistema nervoso centrale riesce a supportare alle alte cariche emozionali, estemperandoli o trasferendoli la localizzazione. Dagli stimoli che offre il sistema endocrino, questo meraviglioso laboratorio ghiandolare risponde mediante gli ormoni specifici, prodotti e distribuiti in reti sicure in tutto l'organismo. Benché sia il sé interiore a scatenare le emozioni, è il meccanismo organico ad avere lo scopo di esprimere. Quindi ogni volta che noi abbiamo una sensazione o abbiamo un sentimento che non è bello, noi inquiniamo il nostro corpo. Quindi dobbiamo stare sempre nel bene, perché il male non ci arriverà mai. Come faccio a proteggermi dell'energia non tanto bella? Quando io sto bene, faccio il bene e riesco a stare nella sintonia del bene, il male può insistere, ma non arriva. E se arriva per qualche motivo, è perché la spiritualità ha permesso per chi è tramite te possa essere aiutato per il. Avete capito il meccanismo? Se la spiritualità, se io sono una persona che vibro sempre in un'energia del bene e qualche male mi accinge, vuole dire che la spiritualità ha permesso che quello succedesse, perché tramite me è possibile aiutare quelle spiriti sofferenti. Sì, grazie. È stato il caso di Vivaldo. Come Alla fine gli hanno detto che era lui che doveva risolvere la situazione con questo spirito che voleva fargli del male, perché era quello che lui voleva fare. E lui è riuscito a proteggersi per la persona che è stata. E quando ha avuto quest'atto di amore e di dedizione a questa bimba,
che lo spirito ha riconosciuto essere sua madre, lì ha già risolto tutto. Tutto questo problema è proprio così, perché se io vibro una sintonia del bene, lo spirito che voglia farmi male, o che pensa male di me, o che voglia, lo spirito che, no, che una persona incarnata, che non mi voglia bene, voglia farmi del male, quella persona può parlare, può mandare tutto il male del mondo verso di me. Quel male può non arrivare a me, perché se arriva a me, come avete visto la foto anteriore, io vibro nel bene, non entrerà quel male. Ma se io sono nella vibrazione bassa, se io sono in modo diverso, quel male arriverà, sì. È lì la differenza. E vediamo il problema, vedi? Il fenomeno diventa più grave quando la necessità di evadere si fa più pressante, portando l'individuo a uno stato di dimenticanza degli impegni più difficili, dando l'impressione di una condotta incompatibile con con la dignità e la correttezza. Vedi, le persone che sono dentro della propria mente, iniziano a immaginare che non riusciranno mai a trovare un'uscita, si ammalano, entrano in un processo di ansia gigantesco e non risolvono la questione, perché non riescono a vedere la luce. Lì, come ho detto all'inizio, siamo bombardati delle informazioni della televisione, della radio, dei giornali, di tutti, e non riusciamo a avere questa serenità per risolvere le cose che dobbiamo fare e neanche per ascoltare la spiritualità che vuole aiutarti, perché siamo sopra pensiero. Quindi qui quando io sono scollegata, io entro in questa energia qua. Quando io mi disconnetto dalla tecnologia, del mondo moderno, io mi connetto con quello che veramente importa nella nostra vita. Io mi connetto con la natura, mi connetto con altre persone, mi connetto con l'energia spirituale che vuole aiutarmi. Ma se io sono distratto, io non riesco a convivere con la famiglia perché? Perché sono lì a guardare ora e ora dei social. Perché un momento che io avrei dovuto arrivare e essere a casa, fare una doccia, rilassare, entrare in un ambiente della mia casa. Io entro nella mia casa, ma continuo nella mia bolla che non voglio essere disturbato. Ahí viene la rabbia, viene dei sentimenti di invasione di privacidà perché in quel momento qualcuno dice guarda, io ci sono. Hello? I figli vogliono la presenza dei genitori, ma arriva a casa sono troppo stanco e quindi il mio lavoro oggi è stato. Ma tu non porti il tuo lavoro, non porti la tua famiglia al tuo lavoro. E perché porti il tuo lavoro alla tua famiglia? Sono cose semplici che se io sono con te, io sono con te. E quante volte non siamo presenti dove siamo? Quante volte siamo qui, ma abbiamo la mente fuori, nelle altre cose che dobbiamo fare, quello che ho lasciato di fare, come sta il movimento fuori. Iniziamo a perdersi. Questo è solo un esempio semplice, ma questa la spiritualità ti dice questo tutti i giorni. Se volete salvarsi, se volete veramente avere una vita migliore, iniziate a stare attenti con quello che state facendo. Se siete presenti, siete presenti. È un esempio banale. Ma guarda, io quando avevo appena aperto lo studio, appena laureato, c'era il mio professore e mi raccomandissimo una cosa. Mi raccomando, e poi adesso sono famiglia e tutto questo, e soprattutto quando è nato un figlio, mi disse, ricordati una cosa, da Torino devi arrivare in Ivrea. O lasci il tuo lavoro nello studio, o lo lasci fuori dalla porta, ma non farlo mai entrare in casa. Che bello. Il mio lavoro era comunque difficile perché come psicologa neuropsichiatra infantile, credimi, assorbi, è dura.
Il lavoro va lasciato fuori dalla porta domani mattina, non ti preoccupare, ti aspetta lì, lo ritrovi, ma in casa non deve mai entrare, mi diceva. Che Era bello, vero. è vero. È una verità che noi abbiamo dimenticato. Abbiamo proprio dimenticato questa verità e perdiamo tanti momenti belli, perdiamo del convivio con le persone, ci allontaniamo di quelli che sono i nostri cari più vicini. Tante volte ce l'abbiamo una madre, una suocera, qualcuno che abita con noi, ma noi entriamo e usciamo come se non ci fosse. Perché non è problema mio, la sua figlia si prende cura, il suo figlio, c'è la cuidadora, non è un problema mio. Ma è l'opportunità che abbiamo perso di convivere con quella persona che è stata messa dentro da mia casa. E perché è stata messa lì dentro? Un giorno è stata importante, e è ancora importante, perché mi ha fatto arrivare dove sono io, con la famiglia che mi ha fatto costruire, perché e noi dimentichiamo questo passaggio generazionale, perdiamo la vivenza. La vivenza di tutti i giorni la perdiamo. Solo che ci ricordiamo quando non ci siamo più. Perché noi non viviamo il momento, noi viviamo, pensiamo a quello che dobbiamo fare, una cosa, un'altra, non siamo concentrati sull'attimo in cui viviamo. E quello che dici tu, il fatto di magari sei insieme a una persona, non la saluti, non dai quell'importanza quando magari ti chiede un bisogno, o sei comunque preoccupata della tua vita. Quando quella persona non c'è più, ti rendi conto dell'errore che hai fatto, di non dare l'attenzione che lei ti chiedeva, o di non di aver, come hai detto tu, perso un momento che non ritorna più. E questa è una cosa molto importante. E quello che dicevi prima di questi social, innanzitutto è la velocità con cui arrivano le informazioni. Tutto arriva in un modo velocissimo, che non hai il tempo di soffermarti a ragionare su una situazione, su un pensiero. Tutto arriva, passa e va. Ed è una cosa che comunque un po' ti destabilizza, perché ti toglie l'equilibrio. Cioè, tu magari stai vedendo un'immagine e dopo 5 millesimi di secondo te ne arriva già un'altra e il cervello fa fatica ad abituarsi a questo, e questo nei giovani è una cosa impressionante. Tutte informazioni veloci. Il cervello lavora nonostante tutto, lui lavora. E non sono fermi. È una cosa che fa tanto pensare e ragionare, sì. Sì, fa. E penso che il Vangelo, sì, ho tempo, mezz'ora. Qualche volta vediamo, sono 2 ore su social, 3 ore su social. E lì, perché mezz'ora di Vangelo? E io vi consiglio, ascoltate The Chosen nel Sermone del Monte. Ascoltate i sermoni del monte, ma ascoltate ogni giorno. Perché? Perché ogni volta che io ascolto, io esco di quel momento pensando cosa posso fare di diverso per essere felice. Ogni volta. E gli dice, perché vi affliggeis per i giorni di domani? I giorni di domani prenderà cura di se stesso. E lì dobbiamo vivere un giorno alla volta. Come possiamo fare? La salute mentale, emozionale e fisica sarà sempre il risultato di un equilibrio psicofisico e nel realizzare una riforma intima attraverso una ricerca interiore, con ottimismo e una illimitata fiducia in Dio e nella vita, possiamo raggiungere conflitto esistenziale. Di Valdo e Giovanna De Angeli. Se avete curiosità, volete leggere,
abbiamo nella biblioteca anche per prestarvi. Quindi è un libro interessante, ma qui i cambiamenti che possiamo fare nella nostra vita, ricordiamoci della farfalla, come è iniziata la propria vita. Non dobbiamo dimenticare che siamo tutti allievi della grande scuola della vita. Come possiamo fare? La chiave non è facile cambiare, perché come, oggi siamo come drogati. La parola è questa, siamo tutti drogati. Drogati della illusione della vita che stiamo vivendo, che non è la vera vita. È una vita che stiamo portando avanti, ma che noi stiamo vivendo. È lì la differenza. E quindi non è facile fare questo cambiamento. Di dire, Catalina, smettila, cambia, pensa in questo, fa. Accettiamo tutti, dobbiamo accettare. No, devo accettare, va bene. Io vado, quando ti accorgi, hai perso te stessa. Hai perso cosa vuole tu veramente? Qual è il motto della tua vita? E lì quante persone arrivano a questi stagi? E dobbiamo fermarsi e ragionare su questo. E è bello fare questo ragionamento, è bello perché scopriamo che noi possiamo sì essere felici. Dobbiamo aprire la illusione della vita per vedere la vita vera. Non è da solo né isolandosi che riusciremo a fare, perché è in mezzo agli altri che riusciremo a lavorare i nostri conflitti, perché l'altro è la bussola di come io sto. È un conflitto che mi porta agli altri, perché l'altro è lo strumento che la spiritualità utilizza per migliorare me stessa. Accettare quello che ci impongono gli altri non è la vera realtà per essere una persona buona. È ragionare, lavorare e lavorare quel sentimento. Questo è uno specchio. La reincarnazione, la dottrina spiritista ci mette a disposizione per il superamento dei conflitti esistenziali. Nella condizione di essere ancestrale, abbiamo un passato che ci influenza il presente. Nello stesso modo, lavorando nel presente verso la immortalità, abbiamo oggi condizione di preparare un futuro migliore, liberandoci dai conflitti che ancora troviamo in noi. La dottrina spiritista ci dà le spiegazioni, ci dà la chiave per vincere questo tramite il Vangelo di Gesù. Questa è la nostra meta, avere un spirito molto più grande del nostro proprio corpo. Il corpo può essere piccolo, ma il nostro spirito deve essere gigantesco, deve brillare dovunque siamo. Ricordiamoci di questo. Claro. Vi ho detto queste cose affinché abbiate pace in me. Nel mondo avrete tribolazioni, ma fatevi coraggio, io ho vinto il mondo. Giovanni. È o non è vero? È venuto a servire di esempio? È questo. Grazie amici. Grazie per la vostra compagnia.